4, 3, 2, 1, vai, 100, stacca, tieni destra 3, in sinistra 2 strettoia e scende Bivio in sinistra 5 meno lunga, continua 4, scende molto, 4 scende molto, per destra 4 più, per destra 4 più in sinistra 4 e in attenzione destra 3, destra 3 tieni, in sinistra 4 apre, retieni 4 apre, Bivio, sinistra 1 stringe e sale 50 sala vuoto, tieni sinistra, tieni sinistra, in destra 4 allarga sempre per Pozzetti, 150 vista, hai pilastri in fondo destra 5 meno, in attenzione sacrifica, sinistra 5 meno, per stacca sinistra 3, stacca sinistra 3, in destra 3 no destra 3 no ricorda, 100, all'albero sinistra piena, ancora sinistra piena, in destra stacca, sinistra 3, stacca sinistra 3 in destra 4, scende Bivio, chiude 1, e dentro, per sinistra 5 meno, chiude, sinistra 5, chiude 5 meno, in destra 4 più, vai, tieni e poi dopo, dosso sinistra 4, dosso sinistra 4, per destra 5 meno, 50, tieni sinistra, in Bivio, destra 2 stringe, 50, tieni sinistra, Bivio, destra 2 stringe bravo, 2 stringe, ora 30, occhio, tratto stretto sacrifica, destra 3 più, lunga lunga, a rosso sinistra 3 più, a rosso sinistra 3 più 30, sinistra 3 tossata, in ritardo, a destra 2, lunga, scivola, e no, e no, sinistra 4 meno, 4 meno, 30 tossati, sinistra destra 4 sì sinistra destra 4 sì, occhio sporco, occhio in uscita, destra 2, occhio destra 2, vai, poi è pieno non mollare fino alla fine e poi sporco Bivio, destra 1, stretto leva, stretto leva apri 150, siamo buoni, 150 vista, al paletto ritardo, sinistra 4 lunga, chiude alla ringhiera al paletto 4 lunga, chiude alla ringhiera da in acceno destro e sinistro, alle gomme spiora, destra 4 meno, gomme ora giù, destra 4 meno in attenzione scende molto, sinistra 2 chiude a vuoto, scende molto, 2 chiude, il destra 3 tieni lascialo così bravo, 3 tieni, sinistra 2 no, 2 no, 50 sinistri, destra 2 gira e chiude, 2 gira e chiude sinistra 3 più, ancora sinistra 3, 3 più, ancora sinistra 3, e su, destra 2 sì, 20 ritardo in Bivio destra 3 scendi, 3 scendi, stacca sinistra, 1 sale, no, in Bivio qua eh, 50 vai vai, alla rete sinistra piena, per fita di destra piena addossata, fita di piena addossata destra piena addossata, in sinistra 4 giù, 4, per sinistra 4 meno, in dentro destra 3 no dentro destra 3, questa è 4 meno, ok 30, destra piena, attenzione sul dosso stacca sinistra 3 lunga, 3 lunga su dosso, in scivola destra 3 lunga, scivola destra 3 lunga in dosso sinistra 2 no, dosso attenzione sinistra 2 no, 70, in fondo Alberto e destra 3 lunga sì, eh sì, bravo, destra 3 lunga sì, 3 lunga sì giù da, ok aggancia, sinistra 3 chiude, 3 chiude, 50, dopo vuoto 30, dopo vuoto 30, occhio interno, sinistra 3 più secca, occhio interno 3 più secca, continua 4 lunga lunga, in arrosso stacca, tieni destra 3, in Bivio sinistra 1 si ingessale, tieni destra 3, Bivio sinistra 1 si ingessale, sali, in destra piena, 50, al moretto sinistra 3 più, 3 più al moretto da, e poi attenzione sinistra 2, sinistra 2, in destra 3 meno no, meno, no 3, 70, destra 4 no, in sinistra 4, 4 no da, in sinistra 4, in scendi, ora pieno dosso scendi, 50 compressione, tieni sinistra, tieni sinistra in compressione, e ora la compressione inversione destra giù, apri, apri, destra piena, vai 70, chiave sta prima, appico destra 5 piena, vai pieno, 70, cartello bianco, tieni destra, sciacca, scicani, ingresso destra 2, bravo, scendi destra piena, scendi destra piena, poi destra 5 meno, 5 meno, a cartello sinistra 4 più, 4 più, poi dentro, sfiora destra 4, mossa, mossa la 4, in sinistra 4 più, mossa la prima, due tempi, mossa la prima, due tempi, per stacca, destra 3, giù destra 3, apri 5 piena, apri 5 piena, per destra 5 meno, no, in stacca, sinistra 3, dentro chiude, sinistra 3, dentro, chiude, per destra 4, per destra 4, sinistra 4, scendi giù in sinistra 1, chiude e stringe, schiude e stringe, continua 3 lunga, apri pulito, continua 3 lunga, 3 più lunga e ritarda destra 2, ritarda poco destra 2, 50 destri, 50 destri, alla casa dentro, sinistra 3 meno, 3 meno dentro, agganciala, non troppo dentro, occhio col freno, da dentro destra 3, vai dentro destra 3, aggancia, apri tutto forte, 200 pieni, non mollare fino alla fine, e poi stacca, per fine destra 4, stacca, ok, 5 e 29, stacca Grazie a tutti